Ho preso? Sì, ho preso. Oplà! Oplà! Che figo! Correte, correte! Vieni qua! Adesso è giallato! Ehi, la? Guarda! Guarda! Cipollino, io non ho niente! Ho uno dietro l'altro, eh? No! Se c'è anche il sonoro, la figata! Ciao! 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 Tieni così! Che lo metto qua! e si intanto ciao eccoci a presto? no no vai ok